Mi ha dato oggi una bellissima poesia, qualcuno oggi mi ha dato una bellissima poesia sulla nostra terra che si chiama terra vesuliana e dice terra nera, maltrattata, calcestata, mortificata, violentata, terra vesuliana, terra di mosto, di uva maturata al sole, di profumi, di ginestra, di punte e di madonne, terra vesuliana, terra di fuoco, di eruzioni e distruzioni, di gesti antichi, di volti induriti, di fatica contadina, terra vesuliana, terra di mie avi, amata e temuta, terra di cortili, di corse sulla pillo a piedi nudi, terra vesuliana, terra mia, bellissima e devastata, promessa di vita, sei stata colpita al cuore e la tua ferita mi strazia l'anima. Oggi noi ci siamo per difenderla, è la nostra terra questa.